Claudine, il nuovo locale alla moda, nato a Corbons, dove la tradizione, il servizio e la qualità si fonde in un unico progetto, Claudine. In via Friuli, incastonato lungo il viale d'accesso alla capitale del Coglio, aperto dal mercoledì al lunedì, il martedì si riposa dalle 7 alle 14 e dalle 17 alle 23. Claudine, locale per palati fini e buongustai, dove si mangia, si beve e si respira Bird, Coglio e Quay. Sono Claudia Azzano, la titolare, e vi aspetto per le mie specialità. Cosa aspettate? Claudine, food, wine, music e sei in pole position. Un tipico pomeriggio autunnale all'interno della corte dell'ex casa comunale del già comune di Noax, come da tradizione, è stata presentata l'edizione 2020 del premio letterario che porta il suo nome, Noax Navoax, patrocinato dal comune di Corno di Rosazzo in collaborazione con diverse figure del mondo della cultura e dell'imprenditoria. Un binomio vincente che si è ripetuto anche in questo anno horribilis causa la pandemia Covid-19. Per motivi legati ad essa l'evento ha dovuto giocoforza rivedere il proprio calendario. La premiazione dei vincitori si terrà sabato 28 luglio 2021, sempre in questo contesto, che sposa appieno la tradizione, la cultura e la ruralità di un territorio incontaminato. Ma per capirne di più la parola all'architetto Paolo Coretti, curatore del premio. Sempre un'edizione ispirata al territorio, ma il motto di questa edizione sarà "A peste, fame ed bello libera nos domine". È il momento in cui è necessario riflettere su queste cose. Siamo presi da una pandemia sottile e maligna, viviamo una crisi economica che ha immiserito molte genti, e sentiamo anche in lontananza il rumore delle guerre. È necessario riflettere. Da questo motto, che è il motto che chiudeva le nostre litanie durante le processioni in antico, e ci colleghiamo con la chiesa che è qui a 500 metri da Noax, ed è una chiesa costruita nel 1600 ed è un santuario nel quale sono stati espressi molte volte voti per le pestilenze, quella enorme del 1600, per il colera asiatico del 1800, ma anche voti per la carestia, per la pace, per i dolori personali. E questa chiesa, che nel prossimo anno verrà ristrutturata e riformata, potrà accogliere un'opera. Ed ecco il motivo del concorso. Con il motto che vi ho citato all'inizio, e tenendo conto di questa occasione della chiesa di Madonna d'Aiuto, verranno invitati artisti italiani, sloveni e carinziani a dipingere un'immagine che rappresenti questa invocazione, immagine che poi sarà collocata all'interno della chiesa di Madonna d'Aiuto a Corno di Rosazzo. Possiamo sottolineare il fatto di sposare la Mitteleuropa, Noax e anche, perché no, la comunità di Alpe Adria. Ma certamente, questo è lo spirito del premio Noax. Il premio Noax è sempre rivolto al territorio locale come fonte di ispirazione, ma anche cercando di attirare voci e presenze del Friuli, dell'Italia sì, ma anche della vicina Slovenia e della vicina Austria. Non resta che dare appuntamento alla prossima estate per scoprire chi vincerà questo ambito premio. La prossima estate, il 24 e il 25 luglio, qui a Noax, nella sede della chiesetta e della sede della casa medievale del vecchio municipio, verranno premiati i vincitori e si presenterà come al solito il catalogo delle opere partecipanti. Claudine, il nuovo locale alla moda,
Nato a Corbons, dove la tradizione, il servizio e la qualità si fonde in un unico progetto, Claudine. In via Friuli, incastonato lungo il viale d'accesso alla capitale del Coglio. Aperto dal mercoledì al lunedì, il martedì si riposa dalle 7 alle 14 e dalle 17 alle 23. Claudine, locale per palati fini e buongustai, dove si mangia, si beve e si respira Bird, Coglio e Quay. Sono Claudia Alfano, la titolare, e vi aspetto per le mie specialità. Cosa aspettate? Claudine, Food, Wine, Music e sei in pole position.